Bentrovati al nostro terzo video. Oggi parliamo di resilienza, perché è un tema che ho già accennato l'altra volta rispetto alla possibilità di resistere, ma è molto di più. Andiamo ad approfondirlo insieme. La resilienza è stata studiata da diversi autori e in diversi settori, non solo nell'ambito della psicologia. Nell'ambito della metallurgica si definisce resilienza la capacità di alcuni metalli di riacquistare la propria forza e la propria forma dopo essere stati sottoposti a un urto e quindi a deformazione. In termini etimologici la resilienza vuol dire saltare indietro, rimbalzare, e c'è un'immagine che la rende ben chiara: è il poter salire su una barca che si è ribaltata in mare. Andando un po' alla definizione psicologica, a quello che viviamo quotidianamente, che cos'è questa resilienza? L'American Psychological Association l'ha definito un processo di buon adattamento di fronte alle avversità, ai traumi, alle tragedie o alle minacce, o anche a fonti significative di minaccia. Dunque, gli individui definibili resilienti sono coloro che riescono a trovare in se stessi, nelle relazioni, nei contesti, nell'ambiente attorno a sé, gli elementi e la forza per superare le avversità che si presentano. Ma si nasce resilienti o si diventa resilienti? A questa domanda hanno provato a rispondere tanti studiosi. Sicuramente ci sono delle persone più predisposte a superare le avversità della vita e ad adattarsi ai cambiamenti, e persone un po' meno predisposte che tendono un po' a impaurirsi. È anche dovuto alle esperienze vissute. Ma quali sono i fattori che permettono uno sviluppo di una buona resilienza? La prima cosa è essere consapevoli che le avversità non discriminano nessuno, sono presenti nella vita di tutti insieme al dolore e insieme alle ferite, e quindi vanno vissute e affrontate. Poi saper scegliere dove poter porre la propria attenzione, se fissarsi sul dolore e basta, o trasformare il dolore, che è lecito che ci sia nei momenti difficili della vita, in cambiamento. Dunque sentirsi parte attiva e non passiva degli eventi, di ciò che accade, di ciò che viviamo. Riuscire ad accettare di non essere onnipotenti, ma anche riuscire a comprendere di non essere del tutto impotenti. Altra cosa, chiedersi se quello che si fa, se le azioni che mettiamo nel campo relazionale, ma anche nella vita di tutti i giorni, sono positive e quindi fanno bene, o se al contrario non sono positive e fanno male sia a se stessi che agli altri, quindi provando a essere generosi, gentili e amorevoli verso se stessi e verso gli altri. Questi sono 3 punti che la studiosa Lucy Hone ha messo in luce secondo i suoi studi proprio sulla resilienza. Le persone resilienti sono le persone che hanno trovato in se stessi, nell'altro e nell'ambiente, nel contesto, le capacità e la possibilità, gli elementi e la forza per superare le avversità, attivando un adattamento creativo. Ma allora c'è solo un modo per essere resilienti? No, ci sono diversi modi. Sicuramente un elemento è la flessibilità, e la natura ci dà molti esempi. Uno tra questi che a me è piaciuto tanto è quello della quercia, la differenza tra la quercia e la palma. Si è visto che gli uragani non riescono molto spesso a spazzar via o a spezzare le palme. Perché? Perché la palma è molto flessibile, si piega, ha una struttura per cui si può piegare e ha una chioma che si fa un po' trasportare dal vento. La quercia, al contrario, con la sua forza, la sua possenza e la sua chioma molto folta, se arriva un uragano, la sua chioma si trasforma in vela e trasporta con sé tutto l'albero, quindi lo spezza o lo porta via. Quindi così come la palma siamo chiamati a essere flessibili, ma a non perdere il radicamento, a non perdere la capacità di rimanere con le radici sotto il terreno, ma a non farci spaventare dal forte vento, anzi al contrario farci un po' piegare dal vento, così da non fare una forza contraria, ma da agevolare poi la ripresa. Prima di dare un esercizio per poter sperimentare la resilienza, vi invito a soffermarci su alcuni punti salienti. La resilienza è un processo che ci richiede un investimento, un lavoro, una fatica per poterla costruire e ritrovare nella nostra vita. Non è perenne, ci sono momenti in cui, pur avendo sviluppato una buona resilienza, si vivono dei periodi di stasi o dei periodi di abbattimento emotivo, dei periodi in cui non si riesce a trovare la forza per fare le cose. Si costruisce lottando.
lavorando. La resilienza è per l'apparato psichico come il sistema immunitario per il nostro corpo. In una visione olistica in cui mente e corpo sono strettamente correlati, un sistema si interconnette con l'altro e in qualche modo lo condiziona. Dunque i due sistemi possono potenziarsi a vicenda o al contrario reprimersi. Vi invito a fare un esercizio, provare a mettere i piedi per terra, a sentire i vostri piedi come delle radici a contatto col terreno o col pavimento, quindi come qualcosa che trova energia, e provare a muovere il vostro corpo come se fosse spinto dal vento, dunque con la flessibilità necessaria, ma con i piedi piantati a terra. E poi vi invito a trascriverlo o a disegnarlo o a colorare lo stato d'animo che provate. Un'altra cosa che vi invito a fare è scrivere ogni giorno 3 cose buone che avete realizzato o fatto durante la giornata. 3 cose che vi sono piaciute. Se volete le potete lasciare sotto tra i commenti o tenerle per voi. Un abbraccio al prossimo video.